Thomas Hobbes, filosofo inglese del 1600, affermava che per natura l'uomo è egoista e per questo motivo lo paragonava ai lupi. Ascoltate questa mia poesia. O lupo. I lupi sono cresciuti in un bosco e non ci sta nessuno San Francesco che ferma sta cuzzaglia, che sta cosca, che vive sangue come l'acqua fresca. I lupi sono cresciuti in tittana, quei zanna fuori a bava un mondo mussa, su bestie assatanate e disumane, con gli occhi spalancati e russe. L'istinto è l'arme che non tiene voce e che conosce un male solamente. È vero, sì, so cieca e so feroce, ma lupo non si nasce, si addiventa. E ci addiventa chi subisce ancora, strillando come a che fa paura. Per sta ragione qua non tiene cuore, chi tiene una matrigna per natura. La vita non sarà mai latte e miele, e una vallata di lacrime sta terra, per fine in mezzo all'angelo cielo, improvvisamente si scoppia in una guerra.